Buongiorno a tutte care amiche e cari amici, buongiorno a tutti anche oggi dalla nostra casetta in campagna. Bentrovati anche oggi nel nostro mondo e spero vi piaccia questa piccola sbirciata nella nostra vita quotidiana. Come state care amiche? Oramai siamo giunti nel cuore dell'inverno, le giornate migliori per stare nel calduccio di casetta, preparare tante cose buone fatte in casa. Inizio a preparare delle nuove decorazioni che adesso vedremo insieme e che inizierò quando inizierò a decorare casetta subito dopo Natale. Metto una parentesi, per me il mio subito dopo Natale è un periodo indefinito, nel senso che a casetta ci sono ancora tutte le decorazioni natalizie e che, se devo dirla tutta, mi dispiace ancora smontare tutto. In questi giorni io e la mia cara amica Donella ci siamo raccontate che ancora non abbiamo smontato le decorazioni natalizie. E voi, care amiche, anche voi avete iniziato già a smontare tutto, oppure come noi state lasciando ancora qualche decorazione o completamente tutte le decorazioni? Fatemelo sapere qui sotto nei commenti. Oggi, care amiche, preparerò insieme a voi una torta di arance appena raccolte, farcita sempre con della crema di arance. Inizierò la preparazione proprio da quest'ultima, dove ricaverò 250 grammi di succo spremuto. Vi lascerò qui sotto in descrizione gli ingredienti come faccio di solito. Nel frattempo ho versato il succo dentro un pentolino e ho aggiunto 2 cucchiai di zucchero. Volendo, a vostro gusto, potete aggiungerne anche di più. Ho aggiunto anche 20 grammi di amido di mais o maizena. Che ho fatto addensare a fuoco lento fino al raggiungimento di questa consistenza. E ho lasciato raffreddare con pellicola a contatto. Adesso iniziamo con la preparazione della torta. Mi occorreranno 3 uova,
e inizio a frullare con 110 grammi di zucchero. Aggiungo la scorza di un'arancia grattugiata, 100 grammi di burro fuso o anche morbido come ho fatto io e continuo a frullare. A questo punto aggiungo anche il succo di 2 arance medie. E per finire ho versato 200 grammi di farina. Io oramai per sapore e abitudine uso questa di grani antichi che mi piace molto come sapore, però se utilizzate quella 00 ne occorreranno 230 grammi. E dimenticavo una bustina di lievito per dolci. Al posto del burro potete usare anche 120 grammi di olio di semi. Una volta che ho sfornato la torta l'ho divisa a metà e ho farcito con la crema sempre di arance. Una torta semplice, goduriosa, semplicemente decorata con dello zucchero a velo, veramente molto molto buona.
giornate che fanno tanto pigiama, quindi questa era l'ultima giornata delle festività. Era una giornata fredda e siamo stati tutti e tre accoccolati a casetta al calduccio. Ops. Del 2019. 2019, 21, 3, 4, 5. Sì, 7 anni. Basta, 7 anni c'è questa misolina, non Sì. si è calmata. E se l'Epifania tutte le feste si porta via, mio marito è rientrato a lavoro, mia figlia è rientrata a scuola e ricomincia la solita routine di tutti i giorni, anche con un po' di malinconia. E così ho iniziato a pensare, come vi ho detto poco fa, alle nuove decorazioni per casetta e quest'oggi vi mostrerò 3 modi diversi per realizzare dei cuoricini che possono essere adatti come decorazione per la festa dell'amore o meglio per San Valentino, oppure tenerle anche per diverso tempo durante le stagioni. Ho iniziato a realizzare delle cuoricini col DAS, col panno lench e anche in tessuto cucite con la macchina da cucire. Ho iniziato dalle prime, queste con il DAS, ho preso una formina per dolci e ho utilizzato questa misura. Dopodiché ho usato del panno lench e con un foglio di carta ho realizzato 3 misure per cucire questi cuoricini. Scusate, volevo dire 4 misure.
Ho scelto la misura più adatta a questi cuoricini, aiutandomi con una matita che poi ho ritagliato ad uno con le forbici. Vuoi fare? Cosa vuoi fare, Giuseppe? Vuoi entrare? Cosa vuoi fare? Vabbè. Dopodiché mi sono portata avanti con dei cuori più grandi per per cucire quelli in tessuto con la macchina da cucire. Come imbottitura uso sempre dell'ovata che ho ricavato da peluche vecchi di mia figlia. Come si dice, non si butta mai via nulla, perciò con tutti i tanti peluche che aveva mia figlia io li ho votati e ho conservato l'ovata. E per l'occasione, ecco qua, che serve sempre, ecco. Ho cucito tutto intorno al cuoricino lasciando uno spazio per poter inserire l'ovata. A queste punte le ho rigirate al dritto e ho iniziato a preparare l'imbottitura e poi ho dato due punti a mano per chiudere il cuoricino. E così davanti al caminetto ho iniziato a dare una mano dei punti a questi cuoricini quadrettati in tessuto e poi vi mostrerò come ho realizzato quelli in pannolenti.
Qui ho utilizzato della lana con un ago abbastanza grosso per poter realizzare questo punto, che non conosco il nome, però è utile quando si fanno delle cuciture a mano con questo materiale, con questo tessuto in panno lince. E così era già pomeriggio e ho iniziato ad avviare la cena, e quest'oggi volevo preparare insieme a voi dei panini al latte, che saranno dei panini che utilizzerò per fare i nostri cheeseburger fatti in casa, o meglio il panino fast food fatto in casa. E siccome mia figlia piacciono tanto i panini, ma non piacciono solo a lei, mi piacciono tanto anche a me e mio marito, però ovviamente io preferisco sempre quello fatto in casa. Lei è una ragazza e ovviamente va in tutti i posti dove possono vendere questi panini, però come si dice sono ragazzi e quindi ci sta. Ho iniziato a scaldare, a intiepidire 150 grammi di latte. Ho usato mezzo panetto di lievito di birra fresco che ho sciolto nel latte tiepido. Ho aggiunto un cucchiaino di sale, un bel cucchiaio abbondante di strutto fatto in casa. Lo strutto fatto in casa lo trovate nei diversi video che ho realizzato diverso tempo fa. A questo punto si aggiunge un albume d'uovo, scusate, e il tuorlo lo lasceremo da parte per spennellare i panini. Queste sono le dosi per 3 panini, vi lascerò qui sotto in descrizione gli ingredienti e le dosi. Adesso unirò 180 grammi di farina 00. E una volta lavorato l'impasto lo lascerò riposare fino al raddoppio. Io l'ho messo vicino al caminetto perché questa giornata, ripeto, era abbastanza fredda. Nel frattempo, amiche care, ho continuato a portarmi avanti con le decorazioni e ho utilizzato questo tovagliolino che, guardate che carine come colori, ho scelto queste due decorazioni. Oramai ci sto prendendo la mano col DAS, fortunatamente, perché mi piacciono tanto, e questi cuoricini così con tutti i floreali secondo me sono carini da utilizzare in qualsiasi stagione. Questi tovagliolini così colorati li ho trovati su Shein, e ho trovato anche questo prodotto che è una sorta di vernidas che utilizzo per incollare il tovagliolino e rendendolo, scusate, allo stesso tempo anche lucido in superficie.
e per non sprecare della carta ho deciso di metterli sopra direttamente e poi dividerli una volta passato il prodotto con il tovagliolino ancora morbido, e così sono riuscita a ricavare appunto questi pezzetti senza sprecare nulla. Ma eccoli qua i nostri cuoricini. Quali vi piacciono di più, care amiche? Fatemelo sapere qui sotto nei commenti. In settimana finirò di portare avanti tutto questo, questi miei piccoli progetti per le nuove decorazioni. Guardate che carini. Anche il quadrettato secondo me si può tenere tutto l'anno, dipende dalle decorazioni che avete a casa, però io questi quadrettati rossi credo che faranno parte a gran lunga delle mie decorazioni, ecco. Ecco qua, una volta che l'impasto ha lievitato, iniziamo a preparare i nostri tre panini. Una volta che è lievitato, ho riformato un altro panetto dividendolo in 3 parti uguali. E come vi ho detto, abbiamo ripreso il tuorlo che avevamo messo da parte per spennellare sopra i panini. Ma eccoli qua come si presentano, li lasciamo lievitare un altro po' sempre al calduccio fino a che non raddoppiano di volume. Ma ecco qua, una volta raggiunta la seconda lievitazione, ecco qua come si presentano. Io li ho spennellati ancora con un po' di uovo rimasto, con un po' di, scusate, con il tuorlo che avevamo messo da parte, e li ho messi in forno a cuocere. Come sapete io uso il forno a gas e li ho lasciati cuocere a una temperatura che di solito utilizzo per le torte, ed è una temperatura abbastanza bassa.
quindi ecco, voi vi regolerete con il vostro forno. Sono veramente molto buoni questi panini, veramente da farcire come si vuole. Io ho fatto gli hamburger fatti in casa e abbiamo trascorso la nostra cena così. Veramente molto buoni, soffici. Io gli hamburger fatti in casa ho fatto diversi video, gli ingredienti che utilizzo sono sempre gli stessi. Guardate che meraviglia. Una volta cotti, veramente molto molto belli, soffici e buoni. E anche oggi è tutto da casetta, spero che il video vi sia piaciuto. Cari amiche, io vi ringrazio sempre infinitamente di tutti i commenti bellissimi che riceviamo ogni volta, grazie dal profondo del mio cuore, io lo ripeterò sempre all'infinito, grazie, grazie di vero cuore, vi abbraccio tutte forte forte, trascorrete una felice settimana e ci vediamo venerdì prossimo, ciao ciao a tutti! È molto buono, vero? Sì, buonissimo, anche carne è buona. Anche molto buono. E dov'è la cuccia? Che fai?